Il vincitore della sezione giovani proposte del festival di Sanremo 2014 è dunque Rocco Ant. Emozionatissimo il giovane rapper sadernitaro non ha risparmiato delle lacrime dopo aver avuto la conferma del suo successo. Rocco Ant era infatti dato tra i favoriti per la vittoria insieme a Ziba. La canzone che il giovane ha portato alla vittoria in questa edizione si intitola No Iorno Buono e il video musicale su youtube che è linkato nelle immagini ha ottenuto in pochi giorni oltre un milione di visualizzazioni. Ricordo che i video musicali dei cantanti delle giovane proposte in gara al festival dei fiori sono state pubblicati in anticipo qualche giorno fa. Rocco Ant di cui puoi vedere anche la conferenza stampa nel video linkato. Ha battuto in finale De Niro con la canzone 1969, Ziba con Senza di te e Diodato con la canzone dal titolo Babilonia. Ti ricordo infine di iscriverti al canale 25 e buon divertimento!